Trovo sorprendente l'atteggiamento dei due consiglieri comunali di Vittoria che stanno facendo le pulce al velodromo, proponendo un'elencazione degli interventi ancora da effettuare per renderlo secondo loro fruibile. Il commissario straordinario della provincia di Ragusa, Giovanni Scarso, replica ai consiglieri comunali del gruppo indipendente per Vittoria e Scoglitti, Santo Ciriche e Franco Coruso, i quali lamentavano che la struttura non è stata ancora completata. Scarso replica facendo presente che in quanto consiglieri dovrebbero essere ben coscienti delle difficoltà degli enti locali, le prese tra mancati trasferimenti statali e regionali, patto di stabilità e risorse finanziarie ridotte all'osso. Scarso comunque non vuole entrare in polemica con loro, ma al contempo spera che mostrino la stessa attenzione sugli impianti sportivi di Vittoria che sono chiusi e abbandonati, un esempio su tutti la pista atletica leggera di Contrada-Montecalvo. Poi Scarso fa sapere che ci sono delle priorità nell'agenda amministrativa della provincia. Il velodromo, il centro di ricerca di Contrada-Perciata e il Museo Zarino ne fanno parte. Fa sapere anche che ha fatto diversi sopralluoghi agli impianto sportivo. E al di là delle cose che bisogna completare, c'è un dato di fatto. L'impianto è completo e la pista è pronta ad essere collaudata dalla FederCiclismo. Il problema non è, cari consiglieri, dice Scarso la rete di Velto, qualche porta rotta frutto del becero vandalismo, ma la mara verità è che questo impianto non interessa a nessuno, non ha appeal perché potenzialmente non c'è alcuno in grado di gestirlo. Non ci sono società ciclistiche, aggiunge, che vogliono caricarsi quest'onere, nonché la federazione ciclistica è pronta per la gestione, a meno che la provincia non provveda con propri fondi. Di fronte a questo scenario, per scarso l'ipotesi che comincia a prendere corpo è quello di rendere il velodromo un impianto sportivo polivalente con la previsione che all'interno della pista si è previsto un campo di calcio in erba sintetica.